vai vai ce ne fai il tuffo mamma mia come è? è caldo e freddo l'acqua? facciamo pure la faccia a te come? non avevi detto che era caldo? non avevi detto che era caldo? ma quando è fredda? basta! basta! e come ti sei buttato? basta! basta! tu hai buttato? non ce la fai, non ce la fai, non ce la fai ma è freddo che devo chiamare? tu sei pazzo